Quando comincia una storia? Al primo appuntamento? Al primo bacio? Al primo... Ti amo. Eravamo felici, innamorati. Voglio avere un figlio da te. Facciamolo. Mamma, te l'avrei detto. Quando? Prima o dopo il parto? Mi sentivo posseduta, ero abitata da un alieno. Mi dispiace, ho l'impressione che ci guardi, che partecipi anche lui. Questa specie di sconvolgimento ormonale... Scopami. Ho voglia di sesso, sogno addirittura di fare una bella orgia. È orribile. Puoi parlare più forte, quel ragazzo là non l'ha sentito bene. Mi ha dato una cuffia in più. Sono per i piedi, signore. Ancora un piccolo sforzo. Ecco, ci siamo.